Canto l'amore Il mio canto più bello è quello di dirti con il cuore e la mente quanto ti amo, Signore del cielo e della terra. Tu sei il primo grande ed eterno amore dal quale ha origine ogni vero amore in questo mondo. Nella festa degli innamorati, nel Santo Padrono di quanti si amano, noi cerchiamo le ragioni del bene operare per non rendere vano ogni gesto di carità verso chi si ama con tutto se stessi. Rinnovo in questo giorno di festa di tutti gli innamorati della terra il mio incondizionato amore a Dio unettrino per il creato perfetto ed infinito, per ogni persona umana, riflesso dell'amore infinito di Dio, noi esseri umani piccoli e finiti. Tu, Gesù, insegnaci ad amarci come ci hai amato tu, senza calcoli, interessi e prospettive future, ma nell'oggi di quell'amore che rende gioioso il cuore di ogni uomo e di ogni donna di questo stango mondo e un amplesso di felicità che solo in te, figlio di Dio, noi possiamo trovare e gustare. Amen.